78 anni, a bordo del suo scooter è andato a sbattere contro un passaggio a livello tra Paese e Treviso. Ha riportato un forte trauma cranico gravissimo in ospedale. La polizia locale intanto potenzia i controlli diurni anti-alcol. I fatti di Zero Branco, la procura ha aperto un fascicolo per lesioni gravissime nei confronti del 28enne affetto da autismo che ha coltellato una psicologa. Si riunirà anche la conferenza dei sindaci dell'USL 2. Stop per 10 giorni ad un noto locale di Conegliano trasformato in una discoteca senza averne però i requisiti di sicurezza. Oggi la stretta della questura. Anche a Treviso aperte da oggi le richieste del bonus trasporti, principali destinatari di studenti che sono il 75% del totale degli abbonamenti di MOM. Il presidente Colladon, così aiutiamo le famiglie. 2 ettari restituiti al quartiere, 1809 nuove piante per creare in un paio d'anni un nuovo bosco in via Selvatico. È il secondo progetto in Italia di questo tipo per il sindaco Conte, è una mossa contro il degrado. Boom di richieste di pratiche edilizie per la ristrutturazione di immobili da destinare a strutture ricettive. Valdobbiadene sempre più a vocazione turistica. Cerimonia di inaugurazione questa mattina a Mestre del parco dedicato al grande poeta trevigiano, innovativo e visionario Andrea Zanzotto. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Questi dunque i titoli delle notizie principali di stasera, ma prima di vedere da vicino i fatti della giornata vi mostriamo il sondaggio di questa sera relativo al tema di cui si discute tanto proprio in questi giorni, ovvero la vicenda dell'orsa JJ4. Secondo voi va uccisa? Sapete che l'orsa è stata catturata in Trentino proprio oggi. Se la vostra risposta è sì, numero 0422 1626691, 0422 1626690. Se la risposta è no, è sufficiente un squillo perché la vostra risposta venga registrata. La chiamata è gratuita all'esito questa sera nel corso di Ring. E dopo un fine settimana nero sul fronte degli incidenti stradali, altro grave sinistro questa mattina a Treviso, dove un 68enne a bordo di uno scooter è finito contro le sbarre del passaggio a livello che si stavano abbassando. È rimasto gravemente ferito. Siamo sulla Castellana, l'incidente è avvenuto lì, alle sbarre, guardate, 150 metri, è lì che il 68enne è caduto mentre si stava chiudendo la seconda sbarra, poi lo scooter ha continuato la corsa ed è finito prima contro questi bidoni e poi qui a terra. Una dinamica comunque ancora tutta da chiarire. L'incidente è avvenuto intorno alle 9:30. La polizia locale è intervenuta sul posto, ha acquisito anche le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona. Credo che anche dai testimoni che abbiamo già sentito, questo signore abbia attraversato il passaggio a livello quando anche la seconda sbarra si stava abbassando, quindi violando sia la prima sbarra abbassata che la seconda. L'impatto violentissimo, l'uomo è finito a terra, lo scooter invece ha continuato la corsa rischiando di travolgere passanti o schiantarsi contro le auto che stavano raggiungendo il passaggio a livello. L'uomo è stato portato in ospedale in gravi condizioni, non solo, ma questa mattina si è verificato un tamponamento a 3 che ha rallentato il traffico sulla tangenziale verso Paese. C'è una sequela continua di incidenti stradali, anche domenica scorsa di pomeriggio nel giro di un'ora si sono verificati ben 4 incidenti nel giro di veramente pochissimo tempo e 2 di questi incidenti per motivi dettati sicuramente causati dalla distrazione con fuoriuscite autonome. Questo significa che i conducenti stavano facendo tutt'altro che condurre in modo consapevole e serio il proprio veicolo. La polizia locale ha già annunciato che potenzierà a breve controlli mirati durante il giorno. Il controllo del tasso alcolico durante il giorno. Diamo per scontato che il tasso alcolico venga violato solamente nelle ore serali o notturne, invece non è vero, perché molti incidenti avvengono anche perché i conducenti durante il giorno bevono e poi si mettono alla guida, quindi potenzieremo ulteriormente i controlli anche da questo punto di vista. E a proposito, erano entrambi ubriachi gli automobilisti rimasti coinvolti in uno scontro sabato a Casella d'Asolo tra una BMW e una Mercedes. La conferma è arrivata dagli alcol test somministrati dalla polizia locale dell'Asolano. Il conducente della Mercedes, un 59enne di Asolo, aveva un tasso alcolemico di quasi 1,9 grammi per litro. Per lui è scattata la confisca, 1 grammo litro invece per il 34enne residente Riese Pio X a bordo della BMW, comunque 2 volte il livello consentito. Per entrambi è scattata anche la sospensione della patente. Migliorano le condizioni del 14enne caduto dal tetto di un capannone in disuso a Casale sul Sile nel fine settimana, un volo per lui di quasi 15
15 metri. Il ragazzo è uscito oggi dal reparto di terapia intensiva del Cafoncello. La prognosi resta precauzionalmente ancora riservata. E la procura ha aperto un fascicolo sull'accoltellamento della 32enne psicologa veneziana, accoltellamento avvenuto ieri a Zero Branco al centro Terra Libera Tutti. Intanto stanno migliorando le condizioni della donna. Un atto dovuto. La procura di Treviso ha aperto un fascicolo. L'ipotesi di reato per cui si indaga è quella di lesioni personali aggravate dall'uso di un'arma. I fatti sono avvenuti al centro Terra Libera Tutti di Zero Branco. Un giovane 28enne che soffre di autismo, mentre stava svolgendo un'attività in cucina, quella di tagliare le patate, forse per un richiamo, forse per un rumore troppo forte, si sarebbe girato ed avrebbe colpito la psicologa che si trovava vicino a lui. La donna è stata subito soccorsa ed è stata portata in ospedale con una prognosi di una quarantina di giorni. Secondo i sanitari, la 32enne veneziana resta in prognosi precauzionalmente riservata, ma in un ambiente non intensivo. Intanto il presidente e coordinatore dell'associazione, Andrea Gambardella, tiene a precisare che le attività programmate sono già riprese senza la necessità di alcuna precauzione aggiuntiva, poiché dopo le opportune verifiche l'operato dei professionisti è risultato ineccepibile sia dal punto di vista tecnico che umano. Il fatto verificatosi, ha terminato Gambardella, non era dunque prevedibile in alcun modo. Nei prossimi giorni intanto è previsto un incontro anche con l'ULSS 2. La riunione la definiremo qua a breve e servirà proprio per cercare di capire come si può aiutare questa struttura, ma soprattutto le altre strutture, perché stiamo parlando di una realtà di eccellenza che forse è un passetto più avanti rispetto a tutti gli altri. Tra l'altro siamo in un'ottica di PNRR dove questo tipo di attività verranno incentivate, verranno sviluppate. Una struttura questa che dà supporto non solo ai ragazzi per aiutarli a diventare il più possibile autonomi, ma è anche un supporto fondamentale per le famiglie. Assolutamente sì, qua ci sono ragazzi che purtroppo non hanno più famiglia, oppure ragazzi che vivono in famiglia, ma all'interno delle famiglie c'è un pensiero unico e costante che è quello che tecnicamente viene definito il dopo di noi, cioè quello che succederà a questi ragazzi nel momento in cui la rete familiare non ci sarà più. E quindi queste esperienze di co-housing servono proprio per dare loro quel minimo di autonomia che aiuti le famiglie da una parte a trovare un po' di serenità in più e a loro però di affrancarsi rispetto a un domani che non è così semplice così come può essere per altre persone. È stata disposta una perizia psichiatrica sul 28enne di Riese Pio X che aveva tentato di violentare 2 runner lungo il sentiero a Castello di Godego. In un caso il giovane aveva picchiato con calci e pugni la sua vittima facendola finire in ospedale. I fatti risalgono tra la metà di luglio e inizio agosto dello scorso anno. Il 28enne sta anche scontando una pena per reati di maltrattamenti in famiglia a danno dei genitori, cui avrebbe anche cercato di bruciare la casa. Era stata la stessa madre a chiedere l'esame che dovrà stabilire se il 28enne sia in grado di intendere e volere, se può stare a processo e se è socialmente pericoloso. La mamma aveva ribadito più volte che il figlio doveva essere aiutato. La perizia inizierà il 22 maggio prossimo ed è stata affidata allo psicologo Corrado Barbagallo. Aveva consegnato la figlia 12enne al nuovo compagno per soddisfare le sue perversioni. La madre e l'uomo, entrambi quarantenni, sono finiti sul banco degli accusati con l'accusa di violenza sessuale su minore. È stata rinviata l'udienza preliminare sulla violenza sessuale ai danni di una ragazzina che al tempo dei fatti aveva 12 anni. Sul banco degli accusati sono finiti la madre della piccola ed il nuovo compagno. La donna si era separata dal marito ed aveva conosciuto l'uomo che immediatamente aveva dimostrato delle attenzioni verso la figlia. Attenzioni che si erano presto trasformate in veri e propri atti sessuali. Ed era stata proprio la madre a spingere la figlia nelle braccia del quarantenne. I fatti risalgono all'estate del 2019. La piccola si era confidata con la compagna del padre ed era scattata la denuncia e l'arresto della coppia. Si deciderà alla prossima udienza, rinviata di qualche mese, se la madre e l'uomo accederanno all'abbreviato. Una storia terribile che ha segnato per sempre la vita di una ragazzina. Stop per 10 giorni ad un noto locale di Conegliano trasformato in una discoteca senza averne però i requisiti di sicurezza. Oggi la stretta della questura.
10 giorni di chiusura con sospensione della licenza di somministrazione di alimenti e bevande. La musica è finita, almeno per il momento, al Filo Eventi in via Cadivilla, nelle vicinanze della Zoppas Arena di Conegliano. Controlli incrociati di Polizia di Stato, Polizia Locale e Vigili del Fuoco hanno portato la Questura a emettere un provvedimento di chiusura. Troppe le irregolarità riscontrate dopo una serie di esposti da parte dei residenti, in particolare violazioni in materia di sicurezza e relative alla cartellonistica. Il locale era carente da un punto di vista della sicurezza per quanto riguarda l'effettuazione di pubblici spettacoli. In sostanza un locale che per fare uno spettacolo può contenere al massimo all'incirca 150 persone, quella sera ne aveva circa 500 all'interno. Un locale che non è nato per fare discoteca, sicuramente bar o ristorante, ma non discoteca, ed è un po' anche la lamentela che fanno le associazioni di categoria dei gestori di discoteche, perché loro sono costretti a rispettare determinate normative che impone loro anche degli investimenti economici ben più alti rispetto a quelli di un bar. Nello specifico, il gestore non è risultato in possesso della necessaria licenza di agibilità né del certificato di prevenzione incendi. Dispiace di dover intervenire per porre fine, quindi il locale è stato chiuso attualmente per 10 giorni, vediamo poi in futuro e noi ce lo auguriamo che riesca a mettere a posto tutte quelle incombenze che la normativa impone affinché possa ricominciare a intrattenere la bella clientela che aveva. I carabinieri arrestano un 27enne, nel suo garage trovano droga e una pistola scacciacani senza il tappino rosso. A Conegliano invece gli agenti del commissariato recuperano un panetto di hashish. Viaggiava in sella ad una moto di media cilindrata quando sabato pomeriggio i carabinieri lo hanno fermato a Mogliano Veneto, sapendo che il giovane, un 27enne di origine albanese, non era in possesso della patente. Durante il controllo è emerso che moto e casco erano stati rubati una ventina di giorni fa in un'officina del veneziano. Messo alle strette, il giovane ha poi consegnato ai militari un involucro contenente una decina di dosi di cocaina. Successivamente, nel garage della sua abitazione, i carabinieri hanno trovato e sequestrato 6 panetti per un peso complessivo di più di mezzo chilo di hashish, altri 3 involucri contenenti alcuni grammi di cocaina, materiale per il confezionamento dello stupefacente, una pistola del tipo scacciacani mancante di tappo rosso con 2 cartucce. Il 27enne è stato arrestato in flagranza di reato per ricettazione e detenzione abusiva di armi e detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. Convalidato l'arresto, l'uomo è stato posto ai domiciliari. Sempre nel fine settimana, controlli a Conegliano degli agenti del commissariato insieme a Polfere e unità cinofila di Padova, nella zona della stazione, sequestrato dalle volanti vicino ad alcuni contatori sotto una rastrelliera un panetto di hashish confezionato con il logo di Willy il Coyote. Nel corso dei controlli poi sono stati denunciati un italiano residente a Marino di Piave, trovato in possesso di un coltello a serramanico nascosto nel giubbotto, e 2 cittadini marocchini rintracciati a Piazzale Zoppas e deferiti per inottemperanza al foglio di via con divieto di ritorno a Conegliano. Lasciamo la cronaca anche a Treviso, aperte da oggi le richieste del bonus trasporti, i principali destinatari gli studenti che rappresentano il 75% del totale degli abbonamenti MOM, ma i ragazzi che abbiamo intervistato sembra non conoscano ancora del tutto bene il provvedimento. A Treviso i numeri del bonus trasporti sono alti. Da queste ore i passeggeri con un ISEE inferiore ai 20.000 euro possono chiederlo. La MOM, azienda di mobilità della marca, fa ogni anno 32.000 abbonamenti, il 75% dei quali a studenti, e la maggioranza di loro spende già meno di 60 euro al mese. Significa che il bonus di 60 euro mensili darebbe un grosso aiuto. E dato che l'azienda aveva già aderito al bonus 2022, una base organizzativa c'è già. Stiamo cercando di risolvere i problemi, soprattutto gli ultimi protocolli per quanto riguarda il bonus trasporti da remoto, però insomma credo che dopo il 20 noi siamo attrezzati. Il bonus può essere chiesto al Ministero sia da remoto, via smartphone o computer, o in biglietteria. Si può fare sia da remoto che in biglietteria. Ricordo che nell'anno 2022 oltre l'80% di
aventi diritto hanno fatto da remoto, e quindi la nostra speranza è quella di non intasare le biglietterie, ma che la gente usi questo sistema che è molto più pratico. I viaggiatori che abbiamo sentito però danno l'impressione di non conoscere ancora bene il bonus, quindi magari non se la sentono di richiederlo. Sa che da oggi si può chiedere il bonus trasporti? Sì, sapevo che c'era questo bonus trasporti e che si poteva richiedere, però non penso di farlo. Credo di sì comunque, credo di sì. Lei Sì, ce l'ho anch'io. chiederà il bonus? Non lo so, dipende. Chiederà lei? Non ne ho la minima idea. Si informerà? Sì. Quanto spende al mese? Ho preso quell'annuale. Prima di iniziare a lavorare, quando mi è servito, l'ho chiesto. Il governo ha messo sul piatto 100 milioni, si va a esaurimento e non si sa se verrà aumentato, quindi i soldi potrebbero anche finire già dopo il primo mese. Penso di no, perché l'abbiamo visto anche nel precedente 2022, credo che qualche mese durerà. Ovviamente c'è l'impegno anche del governo di rifinanziarlo, perché questo è sicuramente un incentivo per l'uso del mezzo pubblico molto importante. Inaugurato a Treviso il nuovo bosco urbano in via Selvatico, che migliorerà anche la qualità dell'aria nel quartiere. 2 ettari restituiti al quartiere e 1.800 nuove piante per creare in un paio d'anni un nuovo bosco in via Selvatico. È il secondo progetto in Italia di questo tipo, dopo Parma, dove c'era un inceneritore, dove non si poteva nemmeno accedere per il degrado, l'abbandono e l'incuria. Ora ci sono nuovi alberi di tiglio, olmo campestre, salice, pioppo e altre 9 specie. All'ennesima restituzione di zone della nostra città rigenerate e restituite, dopo via Orsenigo, dopo la caserma Salsa, dopo l'ex polveriera, dopo il bosco di San Paolo, oggi arriva il giorno anche del bosco di via Selvatico. E poi non mancano gli arbusti, dal nocciolo al biancospino alla rosa canina, per un'area che migliorerà la qualità dell'aria e ridurrà i rischi idrogeologici. Inoltre ci saranno un parcheggio e una piastra molto grande destinata allo sport. Siamo passati dalla piantumazione casuale alla pianificazione scientifica attraverso un piano di forestazione urbana scientifico, che tra l'altro non vede la conclusione oggi, ma vede l'inizio di un percorso virtuoso con altri 20 siti che sono potenziali boschi urbani da realizzare. Budget rispettato, circa 250.000 euro, con il contributo della Cassa Depositi e Prestiti e dei privati, e altri 20 lotti di terreno già individuati per creare altre oasi felici come questa. Ieri sera a Ringa, ospiti del vice direttore De Ferdinando Avarino, alcuni dei candidati sindaco a Treviso, Nicolò Rocco, Luigino Rancan e Maurizio Mestriner. Tanti temi affrontati, tra questi quello della pedonalizzazione del progetto per il park in piazza Vittoria. Se Rocco non boccia completamente il progetto, Mestriner e Rancan si dicono contrari e avanzano delle alternative. Non sono pregiudizialmente contrari al Park Vittoria. Park Vittoria, che è un problema, una spada di Damocle che comunque pesa sulla testa dei trevigiani, perché è un contratto che noi abbiamo con una penale fatto con un soggetto privato che prima o poi deve portare a qualcosa. La mia posizione è: se il privato si impegna veramente e c'è la sostenibilità economica rispetto a Park Vittoria, quello può diventare un parcheggio al servizio del centro funzionale alla pedonalizzazione, perché comunque in tante città pedonalizzate c'è un parcheggio grande da cui inizia la pedonalizzazione, per cui dire io sono per la pedonalizzazione non significa eliminare completamente i parcheggi dal centro, significa capire i tempi e i metodi della pedonalizzazione e capire quali sono i parcheggi al servizio di questa pedonalizzazione. Il Park Vittoria già c'è, quindi va bene quello in ottica e va bene tenerlo così, senza fare un cantiere dagli enormi rischi per la città stessa e tra l'altro ancora peggio con quell'idea di rampe scavate non si sa bene dove, quanto lunghe, a ridosso addirittura, oltre che del centro storico, anche a ridosso del Sile. Quindi veramente non troviamo il senso. Gli stalli già ci sono, programmiamo invece una pedonalizzazione ben fatta negli anni sicuramente, che porti il centro a tornare vivo.
è un'opera molto importante se viene eseguita, bloccherebbe penso il centro città per alcuni anni e danneggerebbe tutti gli edifici circostanti importanti che sono le poste e le scuole in maniera magari irreparabile, che bisognerebbe investire altrettanti milioni per sistemare i danni eseguiti dai lavori per questo parcheggio. La nostra proposta è quella che è anche emersa, che ho sentito qui, di poter utilizzare meglio quelli esistenti. Anch'io in queste settimane qua ho usufruito sia di Del Negro che del Miani e ho visto quanto è stato fermato. Quindi la proposta di creare dei bus navetta con delle tariffe particolari mi vede favorevole. La condivide. E l'emergenza abitativa irrompe nella campagna elettorale per le amministrative a Treviso con l'iniziativa dell'associazione Caminantes. C'è la storia di una coppia di pensionati che a causa della crisi non riesce più a pagare l'affitto e presenta domanda per un alloggio popolare. La storia di una madre single con una figlia disabile, quella di 2 trentenni che vorrebbero costruire una famiglia ma che non hanno le garanzie richieste per una casa in affitto, o la vicenda di un ragazzo del Gambia a cui nessuno vuole dare in locazione un'abitazione. Storie diverse che l'associazione Caminantes ha raccolto in alcuni cartelloni appesi all'esterno di Casugana. È la denuncia della condizione dell'abitare in questa città. Abbiamo raccolto le storie di diverse persone che in qualche modo attraversano Treviso, sono persone che sono residenti da tanti anni oppure persone che ci sono arrivate da poco, ma in comune hanno la difficoltà di poter accedere a una casa. Caminantes porta così il tema della casa al centro della campagna elettorale in vista delle amministrative di maggio. Pensiamo che il tema casa, nonostante anche sui giornali abbia avuto grande rilevanza negli ultimi mesi, non sia assolutamente preso in considerazione da parte della maggior parte dei candidati, quando è un'emergenza qua a Treviso come un'emergenza in tutta quanta Italia. C'è bisogno di politiche abitative nuove, c'è bisogno di ripensare le politiche che riguardano le abitazioni pubbliche, ma c'è bisogno anche di ripensare il mercato degli affitti. Ai candidati sindaco un ultimo messaggio. Prendete posizione perché noi nelle prossime settimane ci muoveremo di conseguenza. Abbiamo già delle iniziative in cantiere, le vedrete. La cyberguerra e le imprese, in aumento i reati informatici ai danni delle piccole e medie imprese. Se ne parlerà domani pomeriggio alle 17:30 all'Appiani, nella sede di Confartigianato Treviso. I reati informatici sono cresciuti del 21,8% nella Marca nell'ultimo anno e buona parte dei cyberattacchi hanno come obiettivo le piccole e medie imprese. In epoca dunque di cyberguerra il mondo artigiano è costretto a difendersi. Qualsiasi azienda può essere soggetta ad un attacco. Per questo è molto importante sia il tema della formazione presso gli utenti, perché ormai tutti siamo connessi, tutti utilizziamo dispositivi digitali, e anche poi strutturarsi, accertarsi innanzitutto che la propria struttura sia idonea, quindi sia rispetti certi requisiti di sicurezza, e dotarsi anche di sistemi poi di contrattacco in caso di attacco. La sicurezza informatica è sempre più un fattore cruciale, sottolinea il presidente di Confartigianato Marca Trevigiana Oscar Bernardi, anche perché le insidie possono presentarsi sotto varie forme. Ci sono attacchi che sono appunto cosiddetti DOS, quindi sono per bloccare per esempio l'operatività, quindi in qualche modo ti saturo la tua possibilità di collegamento, non riesci più a collegarti. Sono attacchi che hanno invece brute force, dove vado a cercare di appropriarmi delle password. Poi ci sono varie tipologie che sfruttano o la debolezza umana, nel caso in cui magari uno appunto si fida e apre se non sa bene cosa guardare. Dall'altra parte invece attacchi che possono anche per esempio bypassare infrastrutture reti wifi. Ormai si trovano dei device per $200 in internet dove basta mi avvicino con la macchina in infrastruttura, riesco a bucare la rete wifi e quindi entrare magari anche nel server. Nella Marca sono 200 le aziende del settore tecnologico legato alle telecomunicazioni che Confartigianato schiera a supporto delle piccole e medie imprese, in grado di valutare il livello di vulnerabilità degli apparati aziendali e prendere le necessarie contromisure. Viene fatta la formazione e vengono poste le azioni cosiddette di rimedio e di mitigazione, quindi vengono poste delle configurazioni diverse per ridurre il rischio di essere attaccati, oppure delle soluzioni più radicali di correzione dell'infrastruttura in modo da bannare completamente il rischio, come si dice in gergo. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco.
Rieccoci in diretta. Boom di richieste di pratiche edilizie per le ristrutturazioni di immobili da destinare a strutture ricettive, così Valdobbiadene si scopre sempre più a vocazione turistica. Noi abbiamo avuto a partire dall'autunno scorso molte richieste di pratiche edilizie di ristrutturazione per la ricettività. Siamo passati dalla fine del 2014 in cui avevamo poco più di 300 posti letto, oggi ne abbiamo 850 circa. La previsione per quest'estate è di arrivare a 1000 posti letto. Valdobbiadene aumenta la propria proposta ricettiva per rispondere alla crescente presenza di turisti provenienti soprattutto da Germania, Austria, Gran Bretagna e Stati Uniti. Anche in questi primi weekend di primavera il centro, nel cuore delle colline patrimonio UNESCO, ha registrato il tutto esaurito, ma l'intento è quello di aumentare ulteriormente l'offerta di posti letto e con questi anche i servizi, a partire dal trasporto pubblico, che vede il comune impegnato insieme all'associazione UNESCO per migliorare la mobilità tra i comuni dell'area. L'amministrazione di Valdobbiadene è poi intenzionata a facilitare anche gli spostamenti all'interno del proprio territorio. Stiamo ragionando assieme a dei privati per dei trasporti che servono più che altro per evitare quello che abbiamo visto anche in questo fine settimana, delle difficoltà di parcheggi soprattutto sulle zone più rinomate, più belle delle nostre colline, quindi dei trasporti dai parcheggi scambiatori del cimitero della zona industriale verso questi luoghi, quindi delle bus navetta. Per Valdobbiadene si può parlare di prove generali in vista delle Olimpiadi invernali del 2026 con il comune trevigiano che si trova proprio a metà strada tra Cortina e Venezia. Il turista sportivo che verrà per le Olimpiadi dovrà essere attratto all'area del Valdobbiadenese, quindi con delle proposte, con dei servizi di qualità e con delle proposte integrative rispetto a quelle che verrà a cercare a Cortina e sulle nostre Dolomiti. Sarà uno dei primi esempi in Italia. Nasce a Treviso, all'Istituto Comprensivo Coletti, la scuola media dello sport. Obiettivo dichiarato: prevenire il disagio tra i giovani. Uno degli strumenti per combattere il disagio giovanile, prevenire la devianza è anche lo sport, ma la pratica sportiva a scuola, perché tenere i ragazzi a scuola e anche toglierli dalle strade. Fissa più obiettivi la dirigente scolastica dell'Istituto Comprensivo Coletti, primo in città e tra i primi in Italia a diventare scuola a curvatura sportiva. Alla base c'è un'intesa tra Coletti e CONI del Veneto con il patrocinio del Comune di Treviso. Metteremo in campo diverse discipline sportive, dalla danza sportiva agli scacchi, adesso vedremo bene dallo sport di scuola a quello individuale come possiamo offrire offerta formativa gratuita alle famiglie del mio istituto comprensivo che molto spesso non navigano nell'oro e possono far fare ai loro figli diverse discipline sportive a scuola. Possiamo chiamarla scuola media dello sport, devo dire, è un grandissimo progetto e faccio i miei complimenti alle Coletti, al CONI per aver immaginato insieme a noi questa bellissima iniziativa. Si comincia con il prossimo anno scolastico al di fuori dell'orario canonico. Lo sport, dicono tutti, aumenta anche autostima e rendimento in classe. Tra l'altro qui impariamo anche le regole e di regole ne abbiamo bisogno, parliamo tanto di educazione civica e credo che lo sport sia la regola di base, la ritroviamo proprio lì all'interno dello sport perché la competizione deve essere vissuta in modo corretto. Un modello che sarà replicabile in tutto il Veneto, soprattutto nelle scuole medie. Abbiamo presentato oggi un'eccellenza che è questa scuola media Coletti a curvatura sportiva, che credo sia l'inizio di una serie che si moltiplicherà come è successo per i licei sportivi. Cerimonia di inaugurazione questa mattina a Mestre del parco dedicato al grande poeta trevigiano, innovativo e visionario Zanzotto. La poesia normalmente ci fa riflettere, ci riconcilia con noi stessi, è un luogo dove poter pensare, dove poter anche trarre dalla natura quella tranquillità rassicurante che spesso la natura ci dà. Per questo il Comune ha voluto intitolare il parco adiacente a Villa Querini a Mestre al poeta veneto Andrea Zanzotto. Un segnale forte della sua presenza anche per dire alle giovani generazioni che ci sono persone che hanno lottato una vita per raccontare quello che difficilmente si può dire, se non attraverso l'anima e il cuore di ognuno. Sono state queste le parole del sindaco Brugnaro che ha partecipato alla cerimonia insieme al figlio di Zanzotto e all'amico Elio Armano. Era tutto il contrario di
come ci si immagina un poeta, cioè un poeta di solito viene immaginato come uno che pensa in astratto alle stelle o cose di questo genere. In realtà, anche se la sua profondità di pensiero, la sua cultura letteraria era enorme, era molto Zanzotto legato alla concretezza del vivere quotidiano e anche delle vicende del nostro territorio. Io spero che questo sia un luogo dove chi entra possa avere sì la natura e gli alberi che sono veramente belli e meravigliosi. Ottimo il lavoro che è stato fatto di così introduzione, rinnovo di questo elemento naturale nella città, ma diventa anche un mondo un po' a sé stante dove chi cerca vede anche al di là, vede di fuori, vede dell'altro. Zanzotto è tra i più grandi poeti italiani della seconda metà del Novecento, innovativo. Ormai m'apparve il senso dell'estate, serena è forse l'ombra tua tra quelle del paese dei ciliegi piovosi. Alla sorgente s'accordano i boschi, foglia con foglia. Siamo alle notizie da Belluno e provincia. Lutto nel mondo dell'economia italiana e veneta. A Milano all'età di 91 anni è morto il serino Piol, uno dei grandi protagonisti dell'innovazione tecnologica che ha fatto grande l'Italia a partire dall'Olivetti. Piol partì da Limana, dal bellunese, diplomato elettrotecnico nel 1932, visse l'intera stagione dell'Olivetti con una storia affascinante di ingegno, cultura e coraggio. Sfidò il mondo dell'informatica, IBM compresa. Nel 99 il Rotary di Belluno, pioniere del premio Bellunesi che hanno onorato la provincia in Italia e nel mondo, gli conferì l'onorificenza del corso di una affollata cerimonia al Teatro Comunale. Commozione e cordoglio dalle istituzioni provinciali, da Confindustria Belluno Dolomiti e dalla Regione. Piol, scrive il presidente del Veneto Luca Zaia, ci lascia anche scritti e libri di notevole spessore e una fondazione che porta il suo nome, un lascito prezioso per tutta l'economia veneta e italiana. Vigili del fuoco al lavoro in queste ore, in questi minuti, per un incendio in una stalla a Triva di Sedico. Al momento non si sa se all'interno ci fossero anche degli animali. L'intervento è ancora in corso e fiamme questa mattina intorno alle 10 in una casa a Busche di Cesio Maggiore. Fortunatamente nessuno è rimasto ferito. Vigili del fuoco al lavoro con partenze da Feltre e Belluno. Allerta rientrata invece per un principio di incendio in un'abitazione a Sospirolo. Si è temuto il peggio questa mattina poco dopo le 9:30 a Busche di Cesio Maggiore. Il fumo denso sprigionatosi dal tetto di un'abitazione in via Stazione ha fatto scattare l'allarme al 115, 118 e 112. In massa sono accorsi i vigili del fuoco da Feltre e Belluno con personale permanente e volontario per domare le fiamme che hanno distrutto tetto e sottotetto di una villetta di recente ristrutturazione. Da casa mia vedevo il fumo di qua e sono venuto a fare la spesa qua a Busche e l'ho visto che era qua, siccome che ci conosciamo bene. Ho visto il fumo da Cesio Maggiore. Verso che ora ha iniziato a vedere il fumo? Ma mi sembra che era alle 9:30, 10 meno un quarto, ho visto questo fumo nero che veniva su. Completamente distrutta la copertura di pannelli fotovoltaici che sono parsi in un primo momento la causa dell'incendio. Vedremo appunto quale può essere la causa, che propendiamo sia accidentale. Non siamo ancora sicuri, ma sembrerebbe più una causa interna. Fortunatamente nessuno al momento era in casa. Poche ore dopo a Susin di Sospirolo l'allarme incendio è scattato in un'abitazione in via della Costituzione. È stato il figlio dei proprietari a casa per una indisposizione a notare il fumo e a chiamare i vigili del fuoco. L'intervento è stato un intervento per fortuna tempestivo, perché ci hanno chiamato subito su un principio di incendio, natura elettrica, quasi sicuramente. E sono stati bravi appunto che ci hanno allertato subito. Le fiamme non hanno interessato parti strutturali dell'immobile, hanno reso inservibile quadro, scatola e impianto elettrico.
Frattanto a Feltre proseguono gli accertamenti tecnici per risalire alle cause dell'esplosione che ha distrutto una parte del residence Corte dei Fiori in via Fusaro. L'unico ferito, Nicola Boschello, di 47 anni, resta ricoverato al centro Grandi Ustionati di Padova e le sue condizioni di salute sono stazionarie. Per le famiglie sfollate assistite da uno psicologo dell'emergenza sono stati trovati alloggi che allevieranno la sofferenza di vivere fuori dalla propria casa per un tempo non ancora definito. E stamattina in via del Piave a Belluno, Vigili del Fuoco e SUEM hanno testato il piano di emergenza del centro servizi volontariato. L'ipotesi di lavoro, un probabile incendio con la necessità di recuperare anche persone disabili ospitate nell'alloggio protetto al secondo piano della struttura. 10:30 di questa mattina il lungo suono della sirena d'emergenza del centro servizi di volontariato fa convergere in via del Piave a Belluno mezzi e personale dei Vigili del Fuoco e del SUEM. Strada interdetta al traffico e evacuazione di chi si trovava all'interno della struttura. È parsa un'emergenza reale e così si è lavorato nel tempo di 45 minuti esatti per portare a termine simulazione e verifica del piano di sicurezza del CSV, compreso un test importante di sgombero dell'appartamento protetto che si trova al secondo piano della struttura. La cosa è andata molto bene, gli occupanti del CSV, sia gli ospiti che il personale, si sono portati egregiamente e quindi alla fine è stata una giornata interessante un po' per tutti gli attori. Vigili del Fuoco e SUEM hanno lavorato all'unisono, ottimo coordinamento per validare e si servirà per implementare il piano d'emergenza del centro servizi volontariato. È andata bene fin dall'inizio, la sala operativa dei Vigili del Fuoco ha correttamente allertato la centrale operativa del SUB 118, in un evento come ipotizzato c'era la ragionevole certezza non ci fossero feriti, tutti sembravano evacuati tranne appunto le 3 persone sulla terrazza. In una situazione del genere comunque il SUEM invia un'ambulanza a presidio che è stata poi utilizzata appunto per dare una prima assistenza. Un test importante come quelli programmati nelle strutture ritenute sensibili, quali sono le case di riposo, mentre il settore di elezione della prevenzione resta il mondo della scuola. Toccare, mettere le mani e addestrarsi è la cosa migliore poi per farlo proprio e quindi come si dice, rendere un po' più automatici i comportamenti nel caso mai ci fosse una condizione emergenziale. 12 cittadini stranieri hanno ottenuto il riconoscimento della cittadinanza italiana, cerimonia questa mattina nella sala consiliare di Palazzo Rosso. Moldavia, Albania, Camerun, Croazia, Kosovo, Ecuador, Marocco e Ucraina sono i paesi d'origine dei 12 cittadini che questa mattina alle 11 hanno ottenuto il riconoscimento della cittadinanza italiana. Sala consiliare di Palazzo Rosso gremita di parenti e amici per l'evento vissuto con particolare emozione anche dall'assessora Roberta Olivotto, che ha officiato la cerimonia con la fascia tricolore nel ruolo di ufficiale di Stato civile. E la comparente presta il giuramento pronunciando le parole: giuro di essere fedele alla Repubblica e di osservare la Costituzione e le leggi dello Stato. Lei è una copia della Costituzione italiana e complimenti. È un rito che si ripete pressoché ogni mese a Palazzo Rosso e in gran parte dei municipi della provincia di Belluno. Per ottenere la cittadinanza italiana i cittadini extracomunitari devono essere residenti in Italia da almeno 10 anni, 4 per i cittadini dell'Unione Europea. Alla domanda di cittadinanza i cittadini devono dimostrare di avere la certificazione della conoscenza della lingua italiana non inferiore al livello B1 e un reddito personale o familiare fra gli 8 e gli 11.000 euro. È entrata nel vivo la settimana dedicata alla salute della donna, Open Day e incontri per diffondere informazione e servizi dedicati alla salute in rosa in tutti i suoi aspetti, con particolare attenzione alla prevenzione primaria e alla diagnosi precoce. Negli ospedali di Belluno, Pieve di Cadore e Feltre, fino a domenica 23 aprile, saranno a disposizione gli specialisti per approfondire temi e dare consigli per il benessere femminile, dall'adolescenza alla gravidanza alla menopausa. Partiranno invece a maggio e si protrarranno
ripartiranno a fine anno gli incontri organizzati dall'ULSS 1 per promuovere salute e benessere della terza età. Il percorso si chiama Verso l'Argento e prevede 11 incontri formativi. La partecipazione è gratuita, è possibile previa iscrizione tramite apposito modulo pubblicato nel sito dell'USL Dolomiti entro il prossimo 23 aprile. È davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buona serata. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. Aumenta l'instabilità sul nostro territorio. La giornata di mercoledì 19 aprile vedrà qualche pioggia. Diamo uno sguardo insieme alla situazione. Sul Veneto avremo un'alternanza di nuvole e rasserenamenti al mattino, poi cielo via via più nuvoloso e non escluse anche alcune fasi di precipitazioni a carattere sparso. Temperature stazionarie, minime tra 6 e 12 gradi, massime invece tra i 17 e i 21 all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso spazi soleggiati, inizialmente, in seguito progressivo aumento della nuvolosità con possibili deboli piogge in serata. Temperature minime tra 8 e 11 gradi, massime oscillanti tra i 18 e i 20 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. Avremo ampi spazi soleggiati al mattino con nubi in aumento e probabili rovesci nella seconda parte della giornata. Temperature minime intorno ai 7-10 gradi, massime sui 20-21 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.